Mi sa che è l'ultima punizione, sono scaduti i quattro minuti mi sa Aiuto, via Ciao Indar, ciao, ciao Inter, ciao Salutate la capolista Ciao a tutti, ciao Eh, mi spiace È finita male Ciao Ciao a tutti Noi andiamo ragazzi, chi ci sta dietro? Ci sta dietro, ma chi è che ci sta dietro noi? Napoli forse, chi è che ci sta dietro? Nessuno ci sta dietro Ciao ragazzi, ciao, ciao, ciao Grazie a tutti Ciao a tutti